Minchia, tagliamo fuori, andiamo bene qua, andiamo a scendare Allora, allora la targa Grazie a tutti Grazie a tutti Mamma mia, fa un freddo però Siamo solo al primo novembre Non si spegne la mia La tua si spegne Sì, dritto Oh, ci sono quelli che impennano No, non si spegne la mia No, non si spegne la mia No, non si spegne la mia Oh, ora faccio strada io Andiamo a Montenapoleone Andiamo a Montenapoleone Eh, sì, è finito Di qua, finì Tu sai Come on Vincere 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 No, non si spegne la mia Te la sai la strada da qua? Sì Sì, è questa qua Tutto il tiro Ok Ok No, non si spegne la mia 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 Basta! Oh, non si fiamma più eh! Non si fiamma più! Divertimento! Non c'avevo lo shorty, sennò era il doppio! Come ti muoceva la polizia? C'era la polizia! C'erano polizia a piedi ma arrivano! Guardate lo scarico tutto nero! C'erano polizia! Oh, mettiamoci nell'alto qua! No, mettono le dito verso! Come? Così dici? Eh, le mette ancora! No, mettono le dito! No, mettono le dito! No, mettono le dito!